Buongiorno a tutti i buoni, mamma te riesci la verità, quante le caccia uscite, quanta faccia mancata, ragazzi non ci siamo visti perché stanno pochi malati e la bocca sempre per mezzo dello shop, però siamo sempre qua operativi per voi, un weekend, ci siamo passati a domenica, o che stacca, o mare non se vogli, non so chi vanno a cattopesci, papino, vengono tutti bagnanti, capella scura e che stacca vacante, voglio buongiorno a tutti, stamattina cominciamo a costi, astici belli, vincinano qui, granchi tutto bello, c'è casinato, granchi a tutti i buoni pochi, i gananano, la cattopo, tutto qua, guarda questi colore come so bello, chi si fa, ora? 10 a 10, guarda, 10 a 10, 10 a 10, un uomo, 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 a tutti i buoni, a tutti i mioi, a tutti i cagli, i cagli, i cagli in mano, andiamo a me, andiamo a me, favano i macchi, vieni con me, vieni con me, vieni, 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 vieni. Vieni, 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 allora, stappatia abbiamo, 1 pochi di locali e più belle, guarda A presto, questi punti vocali. Poi più grandi tutti i vocali. Un po' di boccano 5 milioni, 10 ore a 100. 10 ore a 100. Spicola 50, 10 al chilo. Seppia vocale, seppia. Calamarello fresco, 8,99. Calamari veraci, top, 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 13,99. Morate rosso. Riesci a roghiere. Ocurato. Poi più veraci, Sardegna sempre 13,99. Ripeti. Ripeti il tuo spettacolo. Merrucci amo, 6,99 a chilo. Nel deputato dice che si vede a colere i capelli sopra E i piedi devono chiedere a parte l'uomo Ronde di scatrice locale che lo sopra Locale, dice del bar Lasce il bar 19 novembre Sempre rimpinano pure Poi? E' una buona vigilata Sarebbe mitä di stamattina Se non venire pazza Calamari dice lo... Si triti dai scogli Triti dai scogli originali Guarda qua E non sono bene 12 ragazzi, calamari ne c'è, 6,8 e 99, 5 e 5 e 99 kg, scampi 7 e 99 kg, 8 e 99 kg, sparnocce 3 e pochino, polipetti 6 e 99, spigolorate, super offerta, da mezzo kg 600 grammi, 4 e 99 kg, solo per ora, 4 e 99 kg, e teniamo per tutta la campagna, tonno 3 e lacchino, lupine 3 e 99, vongolo 10, cozzo 2 e lacchino, stock 5 e 5, stamattina offerta speciale, veniamo qui, pesce e spada, 11 e 99 kg, vedo, guarda, quando è bello, 11 e 99 kg, tutto abbiamo visto una tonno di 서-19 kannst du tiro, lupin 2 e traenata, e sfigo, andiamo sopra, vedo, non hai occhio, devi... l'ho portata da parte vieni con me riprendi un po' a tutti i 25 vieni con me partiamo subito da questi camberetti rossi e verde 13 e 99 guardate come si bella scampi grandi vendite la chi con i petti veraci mignone un mamma romano veraci mignone Seppia solo i locali, vieni a vedere, vieni da vicino Vieni a vedere, vieni a vedere, vieni a vedere Soglia da 16 euro a chi, Berluzzi ischia Guardate qui, guardate qui, Berluzzi da 3.000 colori Tre di scoglie gigante, vieni a vedere qui Tre di super, soglia, salamare fresco, pezzogna da 16 euro a chi Guarda come si pezzogna, 16 euro a chi Ora di mare 14 euro, spiegel si ricerche Cerni piccinelli per tutti quanti, cerni e giallo Vieni, pezzogna locale, vieni a vedere se pezzogna locale Vieni, vieni a vedere qui, cerni e piang, orati, pescatrice locale Guarda qui, noi ci difendiamo sempre, pure come ho detto Pure come ho detto, pure come ho firmato pesca, con sciopera da tutti quanti Noi siamo sempre cooperativi, aspettiamo tutti quanti Con tantissima fette e tantissima papanotte Un bacione a tutti, la roba di noi